Ma che succede? Che succede? Ma il mezzo, scusate, scusate. Tu voglio putergli, pure fermina, buona cosa. Padre, ma chi ci avete mandato? Da quando è arrivato sto padre Pio? Non si riesce più a dormire. Se hai paura, torni in cella, eh? Forza, tutti, per favore, per favore, eh? Vai, vai, vai. Piuccio! Piuccio, rispondi, sono Agostino. Piuccio! Piuccio, come ti senti, eh? Scompassato. E questa notte? Cosa voleva? C'era una donna. Stai comorendo? Non mi dici, caro? Salvala, fammi vedere quello che sai fare. Non so chi fosse quella donna, Agostino, però... Io so il nome. Raffaellina Cerasi. Mai la conosco. L'ho confessata tante volte. Allora, Agostino, portami a lei. Via, portami a lei subito. Va bene, più. Raffaellina, caro. Padre Pio. Lo sapevo. Stamonte voi mi stavate accanto. Precavate per me. E io mi salvavo. Adesso è stata calma, eh? Prego, dov'assieme. Ma io non voglio essere salvata. Voglio andare a rivedere le persone che amo. No, no. Tu devi salvare. No. Per tutti quelli che amano a te. No. No, no, non vostri notti, padre. Lasciatemi morire. Vedrete che cosa saprò fare. Da un paradiso. E ora... E ora... E benedicitami, padre. E benedicitami. E resta... E non ho importanza. Ecco te, insomma. Dio, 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 Dio. Perché sei il Dio della vita. Gesù, Gesù. Gesù, Gesù, Gesù mia. Tu che mi hai detto qualunque cosa chiederai nel mio nome e te la concederò. Io ti prego con forza. Falle a vivere. Gesù, falle a vivere. Falle a vivere. Ho preparato la morte. Ma io che non ce l'ho preparato. Gesù, Dio, Dio, tu che hai risuscitato, ragazzo, falla vivere. Falla vivere, Gesù. Smettila. Non tentare, Dio. Impara la santunità tra gente che soffre e che muore. Dove poi sarà questo, il tuo campo di battaglia. Sono preso tu, sesso orgoglioso. Ma perché? Ma perché non sempre vincere lui? Hai visto? Hai visto? Hai visto? Tu dai retta ad uno che dice che aveva sconfitto la morte. E' il mio padrone della morte. Sono io. Va a te. Va a te ne via. Hai provato a sfidarmi. Sei un fallito. Ma non ci sei riuscito. Tu e lui. Lui è un fallito. Sei un fallito. Tu e lui. Due falliti. Smettila. A te di voler fare il prete, ho avvertito. Non ne sei capace. Non ne sei capace. Vattene. Vattene via! Vattene via! Ma non. Rosenda. Autotitoli e revisione a cura di QTSS Grazie a tutti. Francesco. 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 Non piaceresti di più a Gesù. Se tu la smettessi di voler fare il prete. Il tempo è prezioso. Il tempo è prezioso. Non sprecarlo. Mi piaceresti di più a Gesù. Francesco. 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 Il tempo è prezioso. Francesco. Non sprecarlo. Il tempo è prezioso. Non sprecarlo. Se tu sei di chi ha voler fare il prete. Fatta lì. Sappi... ...che la tua vita... ...sarà... ...che la tua vita... ...che la tua vita... ...i non so. Francesco. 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 Francesco.